Saranno realizzate le fermate di San Michele e Fontanelle lungo la linea ferroviaria Palermo-Agrigento. Accolta la richiesta avanzata dal sindaco della città Francesco Miccichè, il progetto rientra nell'ambito del processo di riprogrammazione delle risorse già certificate a valere sul programma operativo FESR Regione Siciliana 2014-2020 per la realizzazione dell'operazione relativa al raddoppio ferroviario Palermo-Carini, tratta B-Notarbartolo e la Malfa. Dopo la stipula della convenzione con Reti Ferroviarie Italiane e gli incontri tecnici, l'assessorato infrastrutture e mobilità dell'Unione Europea ha concordato di destinare una quota delle risorse per la realizzazione delle 2 nuove fermate ad Agrigento nei quartieri di San Michele e Fontanelle lungo la linea ferroviaria Palermo-Agrigento, così come peraltro auspicato recentemente dal sindaco del comune di Agrigento. Per Franco Miccichè l'esecuzione delle 2 fermate ferroviarie consegnerà al territorio agrigentino un servizio di trasporto più funzionale e moderno e contribuirà anche al soddisfacimento della domanda di mobilità sempre più crescente di pendolari che individuano nell'utilizzo del treno il mezzo ideale per gli spostamenti di breve e medio raggio, al fine di ottimizzare i relativi servizi derivanti dalla realizzazione delle fermate. Nell'ambito della prossima programmazione dei servizi di trasporto ferroviario, accordo quadro Reti Ferrovie Italiane e Regione, sarà rappresentata la necessità di procedere a una ristrutturazione dei servizi ferroviari conseguenziali e funzionali alla realizzazione delle nuove fermate.